Questo video sarà particolarmente lungo, quindi mettetevi comodi, prendete qualche snack e buona visione! La Coral Princess, questa nave molto particolare che permette a migliaia di passeggeri di godere di viste ravvicinate di panorami spettacolari, grazie alla sua forma stretta e lunga. Ci ha portati da Vancouver a Whittier facendo 5 tappe: Ketchikan, Juno, Skagway, Glacier Bay e College Fjord. Partiamo con una piccola parentesi. L'imbarco: si va al Canada Place, l'avrò nominato 100 volte sto posto. Sa che il nome è azzeccato. Si entra 200 metri, imbarco bagagli, poi altri 500 metri, fila a serpentone, check-in, poi altri 500 metri, metal detector, altri 500 metri, la frontiera. Avete presente Airport Security? Ecco, una cosa del genere. Eravamo passati soltanto alla frontiera del Canada e le cose sono andate abbastanza lisce con agenti seri ma sorridenti. Qui invece le cose ci sono sembrate un tantino più terrorizzanti. Se non avete mai avuto esperienze con la frontiera, suderete freddo appena vi faranno domande, specialmente in casi come quello che vi racconterò. Io sono abituato a qualsiasi genere di domanda da parte delle forze dell'ordine, ma la mia ragazza no. E guarda caso, a chi doveva capitare la fortuna stavolta? Arriviamo lì e troviamo un agente di colore serissimo. Il classico agente che si vede nei telefilm americani. Controlla il passaporto e non trova il visto. Ovviamente ci chiede il perché. Noi abbiamo risposto che ci aveva pensato l'agenzia e lui, serissimo, Never let others do these things for you. O una cosa del genere. A questo punto, se sei l'italiano medio, mantieni la calma e chiedi come si può fare. No, te la fai addosso, sbrocchio, svieni secco a terra! Ma fortunatamente c'ero io. Ho chiesto garbatamente cosa potevamo fare e lui altrettanto garbatamente ci ha detto di rifare l'esta con una cifra irrisoria in una delle postazioni al piano di sotto. Una gentilissima signora ci ha accompagnati in una delle postazioni, ci ha aiutato a rifare l'esta, siamo tornati lì e siamo passati. Finalmente saliamo sulla nave e ci ritroviamo davanti uno dei simboli americani per eccellenza, il kitsch neoclassico che li contraddistingue da quando hanno iniziato a rubare le culture altrui. Ma andiamo con ordine. La nave ha 16 decks. Nei primi 3 non ci è dato sapere cosa ci sia. Nel 4 il Medical Center, dove troviamo sempre 2 medici pronti a tutto. Il deck 5 contiene qualche decina di stanze, interne o Ocean View, quindi con l'Oplo, l'atrio collegato con i deck superiori tramite scale, in cui troviamo il servizio clienti, un bar chiamato La Patisserie e degli spazi centrali in cui di solito c'è musica dal vivo o qualche altro piccolo evento come il balloon drop o la possibilità di farsi una foto mentre si accarezzano dei piccoli cuccioli di cane mentre dormono stremati e vorrebbero solo essere lasciati in pace. Americani. E altre cosette random. Subito dopo c'è la Bordeaux Dining Room, in cui viene offerto il servizio Anytime Dining, ovvero senza turni prefissati e senza tavolo prenotato. Mezz'ora prima dell'apertura c'è già la fila, anche se nello stesso momento al deck 14 c'era il paradiso, ma ci arriviamo. Piccola nota a margine: bisogna avere qualche abito formale in quanto 2 serate al ristorante saranno appunto formali. Quindi uomini in giacca e camicia, o anche solo camicia, io avevo una camicia della Ducati, e donne in abito lungo. Ma non preoccupatevi più di tanto. Il deck 6 è decisamente più interessante, in quanto troviamo la Provence Dining Room, che offre il servizio di cena in 2 turni con il tavolo prenotato. Insomma, un servizio per le persone per bene. Poi si passa nell'atrio, dove troviamo i negozi di profumi, negozi di souvenir, negozi di orologi e altre amenità. Oltre ci sono il photokiosk e il Photoshop, dove potrete acquistare varie foto che vi scatteranno durante la crociera e delle attrezzature fotografiche a dei prezzi effettivamente interessanti. L'International Café, ovvero un bar con servizio 24/7, il casino. Non vi servono nemmeno i soldi, basta la scheda, ma ne parliamo fra un po'. Una gioielleria chiamata Effie Store, l'Explorers Lounge, che è una grande lounge con musica dal vivo ed eventi. Piccola parentesi, in questa lounge ha luogo The Voice of the Ocean, che dopo un asiatico che ha cantato Bad Romance ed una sguaiatissima redneck che ha cantato Rolling in the Deep,
ho deciso di abbandonare per non tirare fuori un'arma da fuoco. E infine c'è la parte bassa dello Universe Lounge, ovvero una sorta di locale con platea e tribuna, io ho sbagliato il gesto delle mani, in cui hanno luogo spettacoli, convegni, talk e cose così. Molto carino. Deck 7, stessa linea più o meno. A prua troviamo il Princess Theatre, un vero e proprio teatro anche ben sonorizzato in cui hanno luogo presentazioni e diversi spettacoli di magia o musicali. Si passa poi al Wheelhouse Bar, ovvero musica dal vivo di ottima qualità e sedute molto comode. A volte veniva utilizzato anche per giochi tipo trivia o per demo di prodotti e servizi. E bevo. Nell'atrio troviamo il Crooners Bar, dove spesso c'era musica dal vivo, piano e voce, con un performer molto bravo, ma che riproponeva lo stesso repertorio ogni sera. E la Churchill Lounge, ovvero un salottino nel quale è possibile fumare e acquistare alcolici e sigari da consumare in loco. Andando avanti troviamo la Wedding Chapel, per chi decide di sposarsi a bordo, ma viene utilizzata anche per demo di prodotti o servizi e per le lezioni di armonica. E io ci sono stato. Guardate che carina. Poi la Princess Fine Arts Gallery, ovvero una galleria d'arte degna dei peggiori bar de Caracas, nella quale avevano luogo anche delle aste. Andando avanti c'è la Ciccia, ovvero 3 ristoranti. Sabatinis, cucina italiana, ovvero perdete ogni speranza o voi che entrate. Bayou Café, ovvero un ristorante molto carino. E la Steakhouse, ovvero... E infine la parte alta dello Universe Lounge, di cui abbiamo parlato prima. Apro una parentesi sullo Universe Lounge. Un giorno la direttrice della crociera stava presentando un po' la nave e le escursioni e a un certo punto ha fatto la battuta "And then there's the casino for your donations". E lì c'è il casino per le vostre donazioni. Ha, ha, ha. Ma va. Deck 8, ovvero una miriade di camere di cui alcune con balcone, una serie di postazioni PC con i quali navigare al modico prezzo di 2 reni e un po' di pile, la card room, ovvero una stanza sempre occupata da inglesi che giocano a bridge e asiatici che giocano a mahjong, e infine la library, ovvero 5 divanetti molto comodi e sempre occupati sui quali leggere un buon libro contemplando il panorama. Deck 9, 10 e 11, stanze come se piovesse, e iniziamo a vedere le suite e le mini suite, ovvero stanze un po' più grandi, comode e con qualche privilegio in più. Il deck 12 è formato prevalentemente da camere, più gli spazi dedicati ai giovani, nei quali non sono andato perché sono vecchio, e la piscina del The Sanctuary, di cui parleremo fra un po'. Deck 13 non pervenuto, magari porta sfiga. Deck 14 il paradiso. Si parte a prua con il classico ristorante a buffet aperto dalla mattina alla sera, in cui troverete di tutto. Specialità da ogni parte del mondo, diverse ogni giorno. Ovviamente le cose buone sono solo 3 o 4 al giorno, ma comunque in ogni momento abbiate fame potete andare lì. Uscendo inizia il ponte scoperto. Trovate la Princess Pizzeria, ovvero Bade Retro Satana, il Lido Bar, che è un bar, la Lido Pool, che è una piscina all'aperto in Alaska, 3 vasche con acqua calda, e poi si rientra al calduccio in una zona chiamata Lotus. Lì troviamo il Lotus Bar, ma va, la Lotus Pool, che è una piscina normalissima, 2 vasche con acqua calda che sono state uno dei miei punti di riferimento durante tutta la crociera, e l'ice cream bar dove potete prendere i sundae del McDonald's. A poppa trovate la Lotus Spa, ovvero una spa completa di tutto, con sauna, salone di bellezza, centro massaggi e quant'altro. Poi ci sono la palestra e la sala per l'aerobica, 2 spazi molto forniti e curati, e infine The Sanctuary, ovvero un posto con entrata a pagamento in cui è possibile rilassarsi in silenzio. Esiste anche la propria camera per queste cose, ma vabbè. Dimenticavo, c'è anche un maxischermo che la sera proietta film di ultima uscita. Lo chiamano Movies Under the Star. Sempre in Alaska, ma almeno forniscono delle coperte. Sul deck 15 non mi dilungherò molto in quanto troviamo il Bar and Grill, ovvero l'ennesimo bar con di fianco un posto in cui potrete mangiare dell'ottima carne a qualsiasi ora del giorno, un campetto da minigolf, il Platinum Studio, ovvero uno studio fotografico professionale per immortalare ad opera d'arte i vostri momenti più belli, e infine il deck 16 con una piccolissima piscinetta per i piedi a prua e una zona sport a poppa. Vista un po' la nave, vediamo un altro po' di cosette. In primis, la vostra scheda.
Questa non vi servirà solo per aprire la porta della stanza, ma sarà il vostro metodo di pagamento per qualsiasi cosa. Il cibo è quasi sempre compreso nel prezzo della crociera. Per tutto il resto, addirittura, come vi dicevo prima, potete giocare al casino semplicemente inserendo la scheda nelle macchine. Il sogno di ogni giocatore. Comunque dovete tenerla sempre con voi anche per salire e scendere dalla nave. Sarà anche una sorta di carta d'identità. Passiamo ora alle attività che potete svolgere sulla nave. Potete mangiare. Sempre. Tanto. Che bello. Potete andare al casino. Andiamo avanti. Potete effettuare tanti acquisti nei negozi della nave e cercheranno di propinarvi roba in ogni momento. Troverete volantini in stanza, sparsi per la nave, ne parleranno nella TV della stanza. Shopping, shopping, shopping! Tranquilli, vi dico anche le cose belle. Potete partecipare alle aste d'arte, potete utilizzare le piscine e qui iniziamo a ragionare. Potete fare sport, se ne avete voglia, dato che siete in vacanza. Potete rilassarvi al bar o alla libreria o dove vi pare. Potete giocare a carte o potete passare dei bei momenti alla spa a pagamento. In più, ogni giorno ci sarà un programma denso di attività come workshop di fotografia, dimostrazioni di prodotti o servizi, lezioni di armonica, trivia, brindisi, spettacoli a teatro, musica dal vivo, film all'aria aperta e chi più ne ha più ne metta. Insomma, non vi annoierete mai, anche perché ci saranno anche momenti in cui crollerete sul letto e non volete saperne di niente nessuno per qualche ora. Noi abbiamo avuto la fortuna di trovare 3 membri della crew provenienti dal nostro bel paese: il maître, Jean-Paul, francese di origine ma sardo di nascita, Daniele, l'assistente del maître, pugliese, e Michael, il capocameriere italo-americano di origini pugliesi. In più, il comandante della nave, capitano Andrea Poggi, era italiano. Questo ti consente di avere informazioni più precise e anche qualche piccolo trattamento privilegiato. Ad esempio, se un giorno vuoi mangiare qualcosa di particolare, basta dirlo. In generale, comunque, il personale è gentilissimo e simpaticissimo. Mi è rimasto impresso il nostro cameriere Ronaldo, che appena ha capito che i 2 signori seduti davanti a me e la mia ragazza erano i 2 genitori di lei, ha iniziato a chiamarli mami e papa, e ogni volta che ci portava il menù dei dessert diceva "It's yummy yummy time" oppure "It's time for the yummy yummy". Poi il top è stato quando uno di noi ha ordinato il pollo fritto con le patate e la salsa e lui "Oh, the KFC, ok". Il servizio di pulizia e manutenzione delle camere è spettacolare. Sistemano 2 volte al giorno e la sera ti lasciano 2 cioccolatini sul letto. Carini. Abbiamo avuto un piccolo problemino con l'aria condizionata ed il tecnico è venuto a risolverlo in 20 minuti. Efficienza al top. In ultimo, parliamo della questione economica. Il costo iniziale del viaggio prevede la stanza, i pasti nella maggior parte dei posti, comprensivi di acqua, succhi di frutta, caffè americano e tutte le bevande basiche, l'accesso a tutte le aree della nave tranne la spa e il sanctuary, e tutta l'assistenza di cui avete bisogno. Le mance sono a parte e addebitate automaticamente. Le bevande alcoliche, il caffè che vi sconsiglio, le bevande gassate o comunque le bevande più articolate sono a parte, pagabili singolarmente o tramite coupon prepagati giornalieri. Le escursioni sono a parte e basta. Credo di avervi detto praticamente tutto sulla nave. Vi chiedo scusa se questo video è stato più lungo del solito, ma sulla nave purtroppo c'è davvero molto da dire. Per ogni ulteriore informazione potete consultare il sito ufficiale della Princess Cruises, che trovate in descrizione insieme ad altri link utili. Grazie per essere passati, vi raccomando di lasciare un mi piace e di commentare qui sotto e prossimo video la tappa che ci cambia. C'è il link in descrizione. Se vedete la mano, cliccate giù. Sotto. Ci sono gli orsetti, dai!